Il lago di Barcis è un bacino artificiale situato in Valsellina, sulla cui sponda settentrionale sorge il paese omonimo. È alimentato dal torrente Celina, che forma il lago e poi prosegue lungo la forra e valle che porta il suo nome. Il lago di Barcis si caratterizza per le sue acque di colore smeraldo che in funzione della luce e della profondità sfuma dal verde al celeste. È conosciuto poi come importante centro per gli sport lacustri quali la canoa, il windsurf, vela, motonautica e pesca sportiva. Chi ama camminare o pedalare senza impegnarsi troppo e godersi l'aria di montagna, c'è un ottimo percorso ad anello attorno al lago. Per gli escursionisti, gli amanti del trekking e della mountain bike, nei dintorni del lago ci sono molti percorsi a diversi gradi di difficoltà. In descrizione lascerò l'indirizzo di uno dei siti che li indica. Sulla sponda in cui si affaccia il paese di Barcis ci sono delle attrezzate aree per fare picnic, prendere il sole d'estate o riposare all'ombra degli alberi godendosi il fresco del lago. Barcis è quindi il posto ideale per trascorrere un fine settimana o qualche ora in spensieratezza. Ma chi desiderasse fare un periodo di riposo più lungo, c'è un piccolo camping adatto a caravan e camper, ma anche un buon albergo con vista sul lago situato proprio al centro del paese. Immancabile, per chi ama camminare, è il percorso della vecchia strada della Valsellina, che scorre lungo la forra del torrente. Per chi ama il brivido, lungo la strada c'è un caratteristico e sicuro ponte tibetano che consente di vedere la forra da un punto sicuramente privilegiato. Questo percorso è ben documentato però su un altro mio video.